Essere selezionati per un premio di poesia quando si tratta di una vetrina prestigiosa rappresenta già di per sé un traguardo. Silvano Gortolazzi, poeta e scrittore residente a Recco, un passato lavorativo da contabile negli enti pubblici e aziende private, ha pubblicato la raccolta di poesia Il Lupo, edita nel 2000 e L'Artigiano dell'Angelo dello scorso anno. È stato selezionato per il premio Viareggio Poesia per la sua raccolta Blu Italiano, un traguardo di grande prestigio perché al premio partecipa una selezione di 30 autori.